Ma guarda quel c***o di noba, oh figa, sempre lui! Ma dai che roba! Ciao! Ciao Dani, risentirti è proprio stonks Ma che palle, già mi sto pentendo Prontati, c'è anche un furry, guarda te che m***a Ma certo, io f***o il pride sempre Brutto che sei quando fai così Ma i furry sono quelli che hanno rispetto per gli animali, vero? Sì, ne hanno così tanto che... Ah, allora ragazzi sono un furry, sì Ma non è che mi state dicendo il significato sbagliato per farmi passare per idiota? Assolutamente no Ah ok, allora sì, sono un furry Bravo Ti immagino? Io sono davanti in prima fila Io... Quindi io la proverò a scondare questa porta È sbagliata quella Ma come fai a sapere quali sono vere, quali f***i? Perché alcune sono bianche e alte nere No, mi dissocio, non c'è assolutamente distinzione Ma che c***o dici? Basta guardare il triangolino più in basso della porta Se non collima perfettamente si apre Ma hai fatto già il video Cinque trucchi epici e segretissimi Che nessuno vuole che tu sappia All guys, ita, asterisco, epico, asterisco No, davanti alla c***o di linea Sempre così Vabbè ragazzi come faccio quando gioco anche con gli altri miei amici Se io perdo e gli altri no Torniamo al menu ragazzi Vieni qua muso Vieni No, se mi tocchi ti giuro mi metto ad urlare ok? Stavo per rompere il monitor Ho avuto proprio l'istinto No, no, no Fallo, fallo, fallo Fallo per le fangirl Se non mi butti giù ti regalo un wave T-rex di m***as Dai muso ma perché non... Ma quanto scappi comunque C'è un furetto muso Un furri? Un furri? Un furri scusa Ok ci sono Muso perché quando mi viene a trovare a Bologna Non mi bacia ma è in bocca abbastanza Ho capito ma te mi guardi mi fai ridere E prima che vado a dormire te mi guardi dalla porta Ok? E la cosa bella è che non sta neanche scherzando Sono tutte cose che ho fatto da vero Muso io ho provato a guardarti negli occhi Anche in maniera se... Per proposito muso l'hai passata la seconda media? Ti auto hanno bocciato? Eh fra me hanno stongato Come è bocciato di nuovo Ma da me è rilassata Non mi smette da bestemmiare davanti alla prof di matematica Eh ma capito mi chiede le cose Mi chiede le cose Dai Muso adesso ola vinci oppure sei proprio un fallito sgravato inviperito super fallito Sei cos'è Mamma mia Sei cos'è Ha vinto? Mamma mia ha vinto Cioè per forza Mi hanno detto che Dani si è qualificato vero? Ah mi sono qualificato anch'io che bene Ho fatto pure c***a Il muso No ma f***a non mi vedi non mi vedi Non no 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 Stavo per morire No fra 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 Mi ha fatto ridere il perfectly cut fra Aiuto Ma io non lo vedo più dell'Arz è sparito questa cosa Qualificarmi è una questione di principio Eh ma io volevo stipia la cartigienica 4 meglio ma quella costa 4 euro e 50 Eh no Non mi fate cascare mentre imito faccio un cappatonda Ok qualificato Easy boys E che squadra siete? Eh siamo blu siamo insieme Chi sta in porta? Chi sta in porta? Chi sta in porta? Vado io in porta Io l'ho Sono io il portiere più grande di sempre Raga secondo voi è muffa o è mozzarella? È muffarella Attenzione perché l'albinolef sta provando un'offensiva contro la san benedettese Raga non so se era muffa La mozzarella si muove in gola Te lo dico io è s*****o il pollice opponibile E mamma mia cosa ho fatto? Mamma mia ma io non sto facendo un c***o Che outplayata raga Che milagrimono gli occhi raga Quello lì dove potevo vincere la prima volta Stavolta le cose andranno in maniera diversa Cristo levati No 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 Levati dal c***o Non è che quello lì aspetta che io scaleri per ridere Lars Non hai niente da dire No va fa schifo questo gioco È proprio fetente No ma puoi smetterla di essere così bravo in qualsiasi cosa che fai? E questa è la risposta E Dani vince una partita che succede? Fra finisce il mondo Lo spazio tempo collassa su se stesso Per come sono fatto io Fra me ne vanterò per tutta la vita Quindi meglio che non la vinca Aranza limone Ah ah chi c***a Meglio Così Che c***o dice Levati Che c***o Che c***o Che c***o Che c***o Che c***o Che c***o Che modo strano di festeggiare quando vinci È vero eh Si è stampato fortissimo Se sei uomo leftiamo? No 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 è la prima volta che vinco sicuro al 100% Ah ma sei rimasto solo muso leftiamo dai Vabbè se perde nuova leftiamo Ma allora Ma cos'è? Faccio delle autogolle Faccio delle autogolle Guarda che quanto è bello il meme Si offenderebbero un sacco se solo sapessero leggere Ragazzi idratatevi mi raccomando Bertra dai non spiegare energie Che poi stasera sennò come fai a fare il tuo video meme review su stonks Io ho il pollice oppolibile sulla mano raga Cioè No cosa? Stacca Se la prende Oddio Ti prego Si uomo non la prende Ma guarda quel c***o di Nova oh figa sempre lui Parai che roba Lars se non ti pronti madonna vengo lì e ti tocco Beh allora quasi quasi quitto Madonna sembriamo i vecchietti alle 6 del mattino davanti alle poste Ma chi è che mi chiede? Si accicati contro la porta Ho perso di nuovo Mi fanno attaccare Nova posso attaccare la registrazione facendo finta che il tuo personaggio lo sto pilotando io Così posso mettere come titolo 3 vittorie su Fall Guys Raga io sono avanti ho dato il c***o a tutti Cosa? Scusami Questa è la mia mappa raga Guardalo come usa le scorciatoie No No Si è stato dritto Si è stato dritto E guarda Nova che si qualifica No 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 intatto Guarda Nova quanto c***o legale Nova smettila di smuffare Cioè una palla l'ha colpito e gli ha spezzato tipo il bacino e lui continuava a correre Ma guarda che terginezza Cioè ha avuto il tempo anche di girarsi e guardare Ha avuto anche il tempo di girarsi e dire ciao str***o Non vengo mai colpito Nessuno può sfiorarmi Vado avanti imperterrito Impazzita è impazzita Io sono stato colpito Era soltanto una prova Nessuno mi colpirà più Guarda come passo Adesso me ne vado al centro quella pala Non allamima Non allaminiamo Non ho capito niente Nova Fermi Porca di quella p***a Posso ancora Raga sono stato eliminato Nova ha intenzione di vincere anche questa No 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 Vado è la parla adesso guarda Come c***o hai fatto Come c***o hai fatto a saltare la barriera che era aperta al massimo Olè passato easy Noi abbiamo trovato un cheater l'altro giorno che ha perso perché si è buggato in aria Era bloccato la cosa la gara dello slime ed era bloccatissimo Nova mi registri un gameplay di Fall Guys e poi io lo ridoppio così lo spaccio per mio Siete passati? Sì no è cresciuto il server Ah e si ricomincia Comunque seriamente obiettivo è far vincere Dani una partita Io ci sto provando ma qui non è che io non vinco perché non sono capace È il boicottaggio È un complotto I poteri forti È il 5G Troppa gente non riesco a stare in piedi E vabbè dov'è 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 Ma forse ce l'hai fatta Non ce l'hai fatta dai Dai ce la posso fare Sei molto carino ti manderò un ricordo del senpai una mia ciocca di capelli Una mia ciocca di capezzoli Dov'è iniziare a evitare le persone come le evito il fan alle fiere Beh in effetti ho vinto Progamer progamer Is an absolute madman E va Cerchio Dai dai ce la possiamo fare No vabbè questo giallo è un No mi ha grabbato Godo Vabbè siamo abbastanza avanti ora Dai un altro faccio Eccolo No c'è il blu Yes fatto un altro Vai Buono easy Vai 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 Eh vabbè ormai ne abbiamo direi Sweet party Oh ma che spavento Nooo L'ultimo Ma dai Forse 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 un posto No no Che palle l'ultimo Stavo andando io e non ho scoperto L'ultima mattonella mi serviva che fosse Che fosse ok Che poi in un mini game del genere Che è tutto corso ostacoli Potevo arrivare tranquillamente a vincerla Ah Nova ha perso fa ridere No invece sta vincendo No ci credo Madonna quello di fianco a te è stato cancellato Che ho visto Stavo distratto direttamente Guarda Oh fai pure il no look Nova Nova che c***o hai fatto Nova Ma Nova c'è un trucco per passare in mezzo o no? Passa a sinistra Più e E' meglio Ok Allora ogni volta qui perdo Ma non questa volta Così ti voglio Ah questa mi sa tanto di partita Dove riesco a arrivare praticamente alla fine E poi perdo come un c***o Questa è la tua finale Quella Quelle No Mi mette un'ansia a sto minigioco Vero Questo giochino è ansioso Questo Questo in particolare Figa Mi mette una c***o di ansia Finisci ti prego E' quello che mi dice sempre la mia ragazza Dai porca c***o Mi è cascato davanti Se sei dietro di me ti faccio vinto Però devi Stammi dietro Eh sì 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 Eh sì Ah no Oddio Oddio No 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 alzati Alzati Devo vincere io No ho preso un numero di palle scandalose Perché ho fatto il dive Non dovevo fare il dive adesso Non era il momento No Fermi A un passo No va Hai vinto tu Però io ero lì a vederti Comunque se non aggiungono minigiochi Questo gioco muore fra tre giorni Questo è un gioco che c'ha vita molto breve Se non lo aggiorni costantemente Ma alzati Stesse parole che Gesù ha detto a Lazzaro Proprio testuale No io voglio farlo centrale Non me ne frega proprio un c***o niente Ma porca c***o Ma posso passare in mezzo e basta Senza che la pala mi rompe con i c***o Ma chi è che ha deciso che io devo essere colpito ogni volta Ma chi l'ha deciso Porca c***a Che due c***o Una volta posso passare una volta Basta che palle sto gioco di m***a Lo disinstallo Mi ha dato un achievement per essere stato sbalzato via due volte Dove sei non ti vedo Sono tipo le tre palle rotanti Quali sono le tre palle rotanti Pali No io non me ne frega un c***o Devo passare in mezzo Ma che palli Vieni a sinistra Neanche tu Picchiami forte Oh sì come piace a me Oh E ora Ma che c***o se passa Sei passato o no No Ero lì Che due c***o Va bene basta Io quitto 3 2 1 Go 1 2 2 2 3 2 3 2 3